Non dico io degli alberi che non ho. È il deserto in chi non se li cresce dentro. Así scola esos campos, brusaur dai sastro e su tempus, a pedir amparo e vida. Pro leggere si storia inchisinà d'un popolo scravo che ne oche. Ch'indun rado e sole, cherzo semenare idea noas e pesare arta su schelos sa nostra identitade. Para che lo so intendente a Ninni. Durgali, questa è la seconda ia che sono venuto per visitare. La prima volta in questa galleria, la casa di Boccaro, va a mare. Ho detto la gente va la ia da insommaci stivo so a bagnare. Dunque si deve attendere se è risolta che ti visito questa seconda volta. E Guerrino risponde, Deo invece se la prima ia che sono venuto visita per ti rende, ma tu che lo potessi lo pretendere, forse il mezzo poeta è stata io. Ma tu che Turgali che comprende, perdona questa rimma all'anzar mia, che io che puoi ascoltare non ti stanca, e l'educazione non ti manca. Mi sono venuto e regalavo mica giapponese, e questo sono diverse dai sono nostri cantanti, improvvisando. Ecco, su bisogno dello intendere. La scrittura ha un valore immenso. Se non ci fosse stata la scrittura non avremmo potuto sapere la vita degli uomini da millenni. E quindi è un dono straordinario, è l'unico dono che abbia ricevuto l'uomo per trasmettere ai secoli da venire le cose come stanno. Nessuna cosa dura in questo mondo, né bellezza né fama e né ammiro. Mira sa roda di un carro di tiro,
impillonata in un circo tondo. Su radio che di prima anda da fondo, passa da sopra a sto secondo giro. In su mondo non va fama assoluta, su prima sta sopra, anda da sotto. Non voglio ricordare l'elenco delle ore, delle trapassate stagioni, perché ne tragga un manuale infallibile. Preferisco pensare a quel domani che mi costringerò ad assumere, perché il palmo della mano scandagli lo spazio da percorrere giorno per giorno per assaporare il sale della terra, per capire quanto sia caldo il sole e quanto salutare il respiro dei fiori alla rugiada del mattino. Qui passavo io tornando dalla campagna. A volte non ti riconosco più, eppure sei sempre inconfondibile, che infondi gioia di vivere sugli umani e che a un tuo cenno si muovono gli astri. Il fatto è che lui è proprio una porta, hai capito? Cioè lui è come se parlasse in un modo atavico che è comprensibile, che il fatto che non abbia quella tempistica attualmente non è un problema di Pietro, ma è un problema della contemporaneità. A gittes spessande, o ballerina, custode eterna des antichidade, a profundor misterior de sedade, de terrar de soles e di stellas. Tue nostra mandas tantas cosas bellas, che esa delicia de su ballischina. Ballas a ballerina durgalesa, che esa die de su primo invento, a sono de susulio e suentu, de cantor melodiosor de puzones, e brinchios in atter de murrones, in canticor d'amore e de bellesa. Unico e solo e su ballischina, o durgalè su ballo originale, che in s'intento soave e naturale, ballan sa scopias in trizzin de amore, e bella, seria, dilica che frore, e scusta durgalesa ballerina. Aquí te se espesande o ballerina, gusto de eterna desantiquidade, a profundar misterios de sedade, de terras e de soles e de estelas, tú nostras mandas tantas cosas bellas, que esa delicia de su ballo esquina, diliri dilli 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 dilli, diliri dilli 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 dilli, que su gruppo de turcali sovrano, balla de canta sul genere umano. Sono Capalbio e mi rifiuto di parlare mai della vecchiaia, chissà perché.
Evidentemente è una cosa che non dà tanto piacere pensarlo. Poi quando ci si arriva vecchi è logico che l'uomo si abituerà. Però non mi piace parlare prima di diventare vecchi. Dilli, dilli, hey! Approdare a lidi sconosciuti, coi remi della scienza, con l'invenzione dell'impossibile, e trovare lì le stesse tue terre e gli alberi, scoprire che siamo parenti, che senza saperlo abbiamo bevuto insieme nelle cantine il vino e andati a nozze con lo stesso amore. E lontano, laggiù lontano, scoprire con meraviglia che siamo arrivati là donde siamo partiti. Quindi mi viene proprio il piacere, il godimento a fine di questa bella giornata con tanti amici di qui e di fuori, per terminare questa giornata proprio qui, in questa collina che sembra il belvedere del mondo. Questa considerazione dopo aver avuto la consapevolezza che nella vita ci sono alti e bassi da superare e siamo ancora a guardare il bello della natura e del conforto degli amici in un luogo come questo, non ho che essere contentissimo di questo pomeriggio tra amici cari e questa veduta che mitigano il dolore della vita che non manca mai. Poi certo stasera voglio cogliere il più bello di tutto quello che si è potuto avere con questa veduta di cielo, di campi fioriti, di montagne dove il sole splende in alto, in questa collina di Sollo. Non le ho chiesto se ha perduto qualcosa, non le ho chiesto se ha perduto qualcosa, non ho perduto niente, a quel punto mi svegliai completamente. Ben que esa morte si dea ai sordisizos de rinascere ogni die che in suo sole. A floridura ai campos che ne lacana, a eternas primaveras de lucore. Ulisse e sto cheddande.
e che reponne spe in questa terra e possa prima orta ad attremmere antino a su tessinzu d'una tela noa. Lui che era insaziabile e che non si appagava mai di scoprire, voleva scoprire tutto, voleva raggiungere ogni angolo del globo. Era sconfinato il suo desiderio, la sua necessità di scoprire, di capire tutto. È l'uomo più avventuroso del mondo. Non voleva lasciare niente senza praticarlo, senza viverlo. Lui avrà trovato anche le Americhe. Da allora, chi lo sa? Il suo viaggiare nell'ignoto veramente non si sa mai. Beh, noi lo facciamo almeno col pensiero, un viaggio nell'infinito. Certo che non potevo pensare però che a distanza di tempo noi auspichiamo che arrivi Ulisse per mettere a posto le cose. A bussare, abbiamo desiderio e necessità che venga a bussare alle nostre porte. Probabilmente dormiamo troppo. Penso che sia così, dato che lo desideriamo. E dopo aver ascoltato all'infinito, ripetuto, amato, odiato la parola pace, ora che si gioca con la morte, io sarò un albero ed avrò frutti per parole. Antes que el sueño, antes que el sueño, era mi todo días, antes que el sueño, antes que